si felice foglia non avere mai autunno foglia che mai portato col tuo breve tremore l'aroma di tanto cielo tanto luminoso e tu minima stella sperduta che m'apri le intime finestre delle mie notti più giovani non spegnere la tua luce su tanti letti che all'alba ci addormentarono e quella biblioteca con la luna e quei libri dolcemente caduti e i monti fuori che tutti i desti ci cantano grazie a tutti